io ho già chiuso, ma sono state sempre più iniziative a farlo la proposta di te, di cui ti farò la proposta di te, ma non sognare a te, ma non sognare. Ma non sognare più per me, ma non sognare più a te, ma non sognare più a te. Sì, Okashina. Soudattawa. Oresama Shimona Katawa. Sottomattina. Fugasama. Fugasama. Koreyatmoraenai desiuka. Ah, arigatou gozaimasu. Konoma piya kondokosokitaini kotare Ruyugambaritaitumoimasu. Yooshimata setanaginikudomo. Soresyayati iku ze. Oyoyoideru wakoitsu. Zenkai zen zenkaito ichi mai mordutora rea gaddena kattakarana. Sorosoro gomakura idetemo okashikunayona. Ohi sorosoro detekure yo. Yooshimazu ichi mai medana. Osorakukukukarayon mai detekuruna. Esurea, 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 gomikaiokusodanashine. Soresyayati. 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 Soresyayati.